nostro presente sono particolarmente in voga categorie del pensiero che chiedono, a mio giudizio, di essere scandagliate criticamente. Una delle quali naturalmente è la categoria del populismo, che viene quasi sempre impiegata con un'accezione negativa, anche in ragione del fatto che Marx docet le idee dominanti sono sempre quelle della classe dominante, la quale si adopera attivamente grazie al suo clero di riferimento, ossia grazie all'apparato della produzione intellettuale, tramite il potere intellettuale, come l'ha battezzato qualcuno, si adopera per delegittimare ogni possibile contestazione dell'ordine dominante. E non deve dunque destare maraviglia che in questa fase storica la categoria di populismo sia forse più di ogni altra oggetto di una permanente stigmatizzazione. Il populismo è una categoria concettuale storicamente determinata, che ha una sua storia e che si caratterizza per una evoluzione nel tempo, per una serie di risemantizzazioni che l'hanno portata fino al nostro presente tramite tutta una serie di ricche evoluzioni. Naturalmente il populismo contemporaneo è inaccostabile al populismo russo, che aveva come propria base l'idea di andare al popolo in chiave socialista per emanciparlo. La categoria concettuale odierna di populismo differisce inoltre dalla categoria del populismo americano, che pure fu un'altra esperienza storicamente rilevante, sicché, come sempre avviene, la prima importante mossa da compiere quando si ragiona sulle categorie del pensiero filosofico-politico è quello di avere contezza del radicamento storico di quelle categorie e quindi dell'evoluzione che le scandisce, che fa sì che esse mutino significato a seconda del momento storico. Nel nostro presente, in estrema sintesi, il populismo corrisponde, se vogliamo dir così, al momento in cui si determina il conflitto di classe dal punto di vista del polo dominato. Il populismo, in altri termini, o come l'ha definito in un suo pregevole libro Carlo Formenti, il momento populista, è quello in virtù del quale le classi dominate si organizzano e prendono gradualmente coscienza della propria posizione nel quadro del conflitto di classe, segnatamente del conflitto di classe quale si è venuto strutturando dopo il 1989 in forma inedita e irriducibile rispetto alla configurazione classica pre-1989. Ora, se noi ci orientiamo unicamente sul fondamento delle mappe dominanti a beneficio della classe dominante, dobbiamo necessariamente prendere le distanze dal populismo, identificandolo interamente con un'esperienza regressiva, con un'esperienza pericolosa, con una minaccia costante per la democrazia, puntualmente intesa, ça va sans dire, come autogoverno dei ceti dominanti o in maniera convergente come plebiscito permanente dei mercati apolidi spoliticizzati. In fondo la sola democrazia oggi esistente, che viene celebrata come tale, ma che in realtà nella sua essenza, secondo l'usuale inversione tra parole e cose della neolingua orwelliana, corrisponde all'opposto di una democrazia pienamente realizzata. Ebbene, l'unica democrazia oggi esistente nell'ordine simbolico dominante è appunto quella della dittatura di classe dei dominanti sui dominati, la dittatura di classe del padronato cosmopolitico global finanziario sulle masse dannate, sui nuovi miserables della globalizzazione, essenzialmente, come ho cercato di chiarire nel mio studio Storia e coscienza del precariato, nelle masse nazionali popolari che subiscono quotidianamente i drammi della globalizzazione, ossia della mondializzazione della miseria e dell'asservimento consustanziale al rapporto di forza capitalistico che si fa mondo. Bene, noi dobbiamo anzitutto, e questo è il compito di
di un pensiero critico che sappia impadronirsi delle masse, diceva Marx, dunque farsi a sua volta forza rovesciante, dobbiamo respingere al mittente le categorie dominanti mediante le quali il polo dominante esercita la sua violenza anche simbolica. Dobbiamo, dicevo, respingerle al mittente e provare a ricategorizzare la realtà dal punto di vista del basso, o se si preferisce dal punto di vista delle classi subalterne. E questo in fondo il nucleo ineludibile di una teoria che voglia essere critica, nel senso attribuito all'espressione da Gramsci nei quaderni del carcere. Quando è che una teoria è critica? Scrive Gramsci: una teoria è critica se e solo se traccia una linea divisoria netta che rende visibile il campo dei dominanti contrapposto a quello dei dominati. Una teoria, cioè, è rivoluzionaria quando, lungi dal coprire il conflitto di classe, lo rende palese, smaschera il conflitto di classe. Per questo, diceva Gramsci in riferimento a quella che egli intendeva come la vera teoria rivoluzionaria, il marxismo, è la sola ideologia che mostri la realtà anziché occultarla, è la sola formazione ideologica che renda possibile per le classi dominate apprendere tutta la verità su se stesse e sul loro posizionamento nel rapporto di classe. Or dunque, se questa è la teoria rivoluzionaria, ossia la teoria che per un verso traccia il campo del conflitto in maniera netta e per un altro verso risulta inappropriabile dal polo dominante, il quale polo dominante non può far sua la teoria rivoluzionaria, che è quella che smaschera il dominio dei dominanti, ne segue vorrei dire una conseguenza degna di attenzione, perché la teoria rivoluzionaria è quella che non può essere assimilata dal polo dominante, può solo essere combattuta secondo due direzioni che astrattamente sono differenti ma che in realtà tendono necessariamente a convergere. Queste due dimensioni sono, per un verso, la lotta culturale, ossia segnatamente l'aggressione che contro la teoria rivoluzionaria si scatenerà da parte del ceto intellettuale, ossia del gruppo intellettuale che legittima con le proprie superstrutture la classe dominante, il gruppo intellettuale organico alla classe dominante. Ebbene, questo gruppo dovrà necessariamente combattere senza quartiere la teoria rivoluzionaria, proprio perché essa smaschera il conflitto di classe e non può essere fatta propria dall'elite dominante cosmopolitica, la global class dominante, il patriziato cosmopolitico, come anche potremmo tranquillamente definirlo. Ecco quindi che avremo per un verso una lotta conflittuale che si scatenerà sulle prime pagine dei rotocalchi, che procederà per ostracizzazione e non per confutazione socratica, procederà mediante lo stigma della demonizzazione preventiva di tutto ciò che non sia organico al blocco dominante. Ecco allora che la neolingua scatenerà tutta una serie di categorie diffamatorie e persecutorie, come quella di fascismo, di stalinismo, di rossobrunismo e tra le altre appunto di populismo, la cui funzione, ripeto, non è certo quella di elaborare una teoria concettuale, ma è semplicemente quella di delegittimare la teoria rivoluzionaria che sta istituendosi e che appunto il ceto intellettuale dominante deve cannoneggiare nel suo stesso istituirsi, deve delegittimare a prioricamente, tramite appunto la panoplia delle categorie della neolingua che hanno il solo obiettivo di devitalizzare il sorgere di una teoria rivoluzionaria o parallelamente hanno come obiettivo quello di neutralizzarne l'estensione, impedire che la teoria rivoluzionaria da elaborazione concettuale si costituisca come, vorrei dire, come
nuova egemonia di riferimento per la classe subalterna, facendo sì che la classe subalterna pratichi una disconnessione rispetto all'ideologia dominante rispetto a cui è subalterna. Sotto questo profilo possiamo dire evidentemente che, ancora una volta seguendo Gramsci, l'importanza di un pensiero non sta soltanto, certo sta anche in quello, ma non sta soltanto nella sua capacità di essere innovativo e di trasferire, di cristallizzare in concetti e in categorie la realtà nelle sue contraddizioni, nel grumo di storture che la caratterizzano. Accanto a questa funzione, scrive Gramsci, vi è anche quella altrettanto importante del saper socializzare le idee, ossia del saper far sì che le nuove idee si facciano ideologia e diventino teoria rivoluzionaria che trascina le masse, andando al popolo, appunto, dice Gramsci, facendo uscire la massa dominata dalla sua passività e permettendole di organizzarsi come blocco antagonista che, anziché subire passivamente il dominio dei dominanti, muovendosi con le loro stesse categorie, elabori o faccia propria una teoria rivoluzionaria che renda attivo il polo dominato e ne promuova la reale emancipazione. Se volessimo unire queste grammatiche gramsciane a quelle della caverna platonica al centro del settimo libro della Politeia, potremmo dire che la teoria rivoluzionaria è quella che, anziché legittimare la permanenza nella spelonca dei suoi ergastolani, educandoli a battersi contro eventuali liberatori, ecco, la teoria rivoluzionaria è quella che invece si pone come paideutica dell'esodo dalla caverna. La teoria rivoluzionaria è quella che permette ai prigionieri di organizzarsi per compiere una fuga corale dalla caverna verso il sole della Callipolis, della città giusta, direbbe Platone. Bene, oltre a questo primo conflitto evidente, vorrei dire, il conflitto simbolico, intellettuale, abbiamo anche naturalmente una conflittualità di tipo materiale, che è quella in virtù della quale il blocco dominante per un verso combatte intellettualmente tramite i suoi intellettuali, tramite il suo clero di riferimento, diceva Costanzo Preve, e per un altro verso, ove ciò non basti, scatena la violenza compiuta, o appunto, per dirla ancora con Antonio Gramsci, utilizza il meccanico impedimento della violenza bruta nelle sue forme che con Gramsci chiameremo delle revolverate e del manganello, perché è tipico della classe dominante il fatto che essa, quando continui a esercitare il proprio dominio, non disponendo più tuttavia del consenso da parte dei dominati, che si stanno affrancando dall'ideologia dominante e cominciano a orientarsi secondo una teoria altra, rivoluzionaria, che mostri appunto gramscianamente la conflittualità e l'esigenza emancipativa. Bene, quando il dominio resta puro dominio senza consenso, e quindi si ha, per così dire, un dominio senza egemonia del consenso, ebbene a quel punto il dominio, per conservarsi, deve ricorrere alla violenza nelle sue forme più plateali, più visibili, che siano anche da un certo punto di vista rieducative rispetto alle masse ormai poco conformistiche. L'abbiamo visto in questi anni, a partire dal nuovo millennio, in molteplici occasioni, delle quali voglio qui rammemorarne soltanto due che mi paiono alquanto efficaci sotto questo profilo rispetto a ciò che stiamo dicendo. La prima fu quella del G8 di Genova, quando i pretoriani del mondo globalizzato, i signori del mondo, i padroni della finanza globalizzata, che si diedero convegno nella città ligure, cominciarono a subire delle forti contestazioni da parte di quelli che allora si chiamavano no global e che poi sarebbero tristemente rifluiti in forze new global di piena legittimazione del cosmopolitismo classista, ma questo è un altro discorso.
Ad ogni modo le contestazioni di quegli anni furono brutalmente colpite con la violenza, con una esasperata estetica dei supplizi che spaziò dalle manganellate violente fino anche alla morte di uno dei manifestanti al tempo. L'altro evento a noi più vicino, che è rivelativo di questa dimensione di un puro dominio privo ormai del consenso e che quindi per mantenersi deve esibire la violenza nelle forme dirette, fu quello recente delle giubbe gialle, i Gilets jaunes di Parigi, quando in area francese il popolo unificato, o se si preferisce l'unione simbiotica delle classi lavoratrici e dei ceti medi martoriati dal globalismo infelice, iniziarono in maniera pressante a scendere nelle piazze e a condurre proteste che non erano le proteste usuali di completamento del nuovo ordine mondiale globalista a trazione americana, non erano proteste settoriali legate a diritti civili o a micro rivendicazioni di settore che non scalfivano e forse nemmeno menzionavano il conflitto di classe e la contraddizione economica che il capitalismo stesso è nella sua essenza. Le giubbe gialle, al contrario, furono l'esempio di una rivolta di classe dal basso, nazionale e popolare, che metteva in discussione la tenuta del sistema stesso. Non si rivoltavano in nome di micro rivendicazioni parziali interne al sistema, chiamavano in causa la tenuta stessa del sistema, la sua legittimità in quanto tale, e non per caso scendevano in piazza in nome dei salari, in nome della sovranità nazionale e della democrazia, contro il cosmopolitismo classista e iniquo dei mercati, contro, nel caso francese, il presidente Macron, non in quanto personaggio singolo, ma in quanto maschera di carattere del capitale, in quanto emblema del capitale finanziario al potere. E fu per questo che le giubbe gialle al tempo vennero barbaramente represse dal sistema globocratico, si assistette al ritorno potente dei manganelli, dell'uso più brutale della violenza da parte della gendarmeria francese. Si ebbe cioè un caso evidentissimo di dominio senza il consenso e quindi costretto a ricorrere alla violenza. Bene, io credo che nell'attuale fase storica il populismo sia il segnalatore di un incendio, per dirla con Walter Benjamin, sia in qualche misura la spia che ci sta segnalando che qualcosa di nuovo sta sorgendo all'orizzonte, che si stanno componendo nuove faglie del conflitto e che la lotta di classe, lungi dall'essere sparita, come va ripetendo la classe dominante con il solo obiettivo, naturalmente, di giustificare il proprio dominio, neutralizzando in partenza ogni contestazione della rivolta delle elite in alto, o come disse Margaret Thatcher, la più feroce nemica delle classi lavoratrici europee, occorre evitare il concetto di classe perché esso mette le persone le une contro le altre, disse. E in effetti il concetto di classe è il concetto che permette ai dominati di prendere coscienza della frattura incomponibile su cui si fonda ab intrinseco e non per accidens la società classista di tipo capitalistico. Il populismo, da questo punto di vista, con tutte le cautele del caso, mi pare si stia sempre più costituendo come una presa di coscienza del basso verso l'alto, degli sconfitti della globalizzazione contro i vincitori del globalismo, ancora come una elaborazione sul piano coscienziale superstrutturale del conflitto in atto, che viene elaborato mediante la categoria di populismo dal servo nazionale popolare, ossia dai ceti che figurano come i descamisados della
globalizzazione che, come ripeto ho più diffusamente sostenuto in Storia e coscienza del precariato, si caratterizzano essenzialmente per essere una classe in fieri, non ancora in sé per sé, diremmo con Hegel, una classe in fieri che ha come proprio elemento fondamentale il precipitare in un magma indistinto che si sta tuttavia gradualmente formando del vecchio ceto medio borghese che nel precedente quadro pre-1989 figurava come parte della classe dominante, ecco che ora invece è precipitato nell'abisso dopo l'89 grazie alla sempre più marcata finanziarizzazione dell'economia, grazie alla sempre più evidente pratica di gestione a vantaggio esclusivo dell'aristocrazia finanziaria del rapporto di forza dominante. E per aristocrazia finanziaria dobbiamo giustappunto intendere, la categoria è tratta dal terzo libro del Capitale di Marx, quella classe parassitaria che vive non già del lavoro ma del supersfruttamento parassitario del lavoro altrui, ossia dello spossessamento per il tramite di raggiri finanziari e bancocratici a nocumento delle classi che vivono del loro lavoro. E ancora una volta nelle classi che vivono del loro lavoro coesistono compattamente i vecchi ceti medi pauperizzati e le vecchie classi lavoratrici, il proletariato urbano di fabbrica come lo si chiamava un tempo e che nel frattempo si è dissolto e frammentato nella nuova figura del precariato, di quella classe cioè che è precarizzata nell'ambito lavorativo, ma anche nella dimensione del mondo della vita esso stesso, reso liquido, direbbe Bauman, e reso coerente con la logica di una precarietà che ormai è partout, come scriveva il sociologo francese Pierre Bourdieu, una precarietà che ormai è ubiquitaria. Ecco, il populismo dice in forma generica, credo, questa forma nuova del conflitto che si sta strutturando in questo nuovo scorcio di millennio e che vede in posizione subalterna e dominata le classi nazionali popolari che subiscono la globalizzazione egemonica. Il populismo è quindi, da un certo punto di vista, evidentemente demonizzato tramite le categorie intellettuali del ceto dominante e, come nel caso delle giubbe gialle in Francia, direttamente aggredito manu militari quando, lungi dal fare semplicemente richieste verbali e pacifiche, scende in piazza per protestare e far valere i propri diritti. Non deve dunque stupire che il ceto dominante, tramite il suo apparato simbolico di produzione intellettuale, demonizzi con la categoria di populismo, in un'accezione perennemente negativa, l'idea stessa del popolo. In fondo, con la categoria di populismo assistiamo all'irrompere nella scena pubblica di quella che ho definito nel mio libro Storia e coscienza del precariato la demofobia delle classi dominanti, ossia l'odio conclamato che le classi dominanti provano verso il popolo, inteso come i ceti nazionali popolari dei cittadini in posizione subalterna rispetto alla globalizzazione, ceti medi e classi lavoratrici, id est il precariato come l'abbiamo definito. In questo scenario evidentemente ci troviamo in un conflitto di classe inusuale rispetto a quello tradizionale, nuovo, che chiede di essere categorizzato con nuove forme concettuali. Naturalmente questo non vuol dire che occorra mettere in congedo e per così dire relegare nel museo delle antichità la vecchia dottrina marxiana e leniniana della lotta di classe, tutt'altro. Ciò che è richiesto invece è, a mio giudizio, un suo aggiornamento, un tentativo gramscianamente parlando di portarla all'altezza dei tempi, di modo che essa possa evitare di diventare un cadavere concettuale, diremmo con Adorno, una concettualità muta che non riesce più a
a fare presa su una realtà nel frattempo mutata. La categoria di lotta di classe deve essere riportata a lustro, ma al tempo stesso deve essere aggiornata, deve compiere quello che i tecnici dell'informatica chiamerebbero l'upgrade, deve essere aggiornata e portata all'altezza dei tempi. E l'altezza dei tempi per quel che riguarda il conflitto di classe mi pare che stia soprattutto, vorrei dire, nel tentativo di, per un verso, aggiornare la concettualizzazione della classe dominata. Sbaglierebbe chi ancora pensasse che oggi il conflitto è tra ceti medi borghesi e classe lavoratrice. Questo era il conflitto della fase precedente, della fase dialettica del capitalismo, così come l'abbiamo studiata in Minima Mercatalia, Filosofia e Capitalismo del 2012. La nuova figura del conflitto vede il ceto medio e la classe lavoratrice dalla stessa parte della barricata, li vede in posizione subalterna e dominata, come già dicevo, laddove invece la nuova classe dominante, che ripeto non è più il ceto medio borghese, anch'esso martoriato dal globalismo gestito dal padronato sans frontière degli apolidi della finanza, gli incappucciati della finanza, come li chiamava con efficace espressione Federico Caffè. Ecco, in questa conflittualità di classe, vorrei dire, si pone con tutta evidenza l'esigenza di ripensare le classi, la composizione delle classi in conflitto, e si pone anche l'esigenza di ripensare la modalità stessa del conflitto. Anche questo è un mutamento degno di nota, perché il conflitto tradizionale, penso emblematicamente a quello degli anni 60 e 70 del Novecento, era un conflitto che si dava in termini biunivoci, bilaterali. Il proletariato, la classe dominata, scendeva in piazza con coscienza e organizzazione, grazie anche alla presenza di un partito, il Partito Comunista Italiano, che era ancora rosso e non era ancora divenuto fucsia, che aveva ancora il proprio riferimento precipuo nella falce e il martello e non ancora nell'arcobaleno dei diritti civili, ossia dei capricci del consumatore che tanta libertà ha quanta può acquistarne. Bene, il proletariato quando scendeva in piazza si organizzava in maniera tale da rendere operativo il conflitto, da renderlo rivendicativo e efficace nelle sue rivendicazioni, appunto. Ne scaturivano diritti sociali, conquiste, lo statuto dei lavoratori, per dirne una, la limitazione della giornata lavorativa, la riduzione dell'orario, tutte realtà che non erano certo doni munifici di un sistema capitalistico intrinsecamente generoso. Al contrario, erano, per così dire, le risposte obbligate che il nesso di forza capitalistico doveva dare al cospetto di una classe lavoratrice organizzata nella coscienza e nel conflitto e rappresentata politicamente da una forza che ne tutelava concretamente gli interessi. Bene, come insegna Marx nel Capitale, il capitale di per sé non concede nulla. Il capitale, se potesse, si prenderebbe anzi perfino la vita del lavoratore, o come scrive Marx, tenderebbe a superare anche quel limite ultimo, quella ultima thule che è la giornata lavorativa, e tenderebbe a farne, ove possibile, di due una, di unificarle, di abbattere ogni barriera possibile. È solo nell'organizzazione della società civile, del conflitto, della politica che si possono porre dei limiti. Il capitale è costretto a limitarsi ove incontri la conflittualità resistenziale dei ceti dominati. Se non la incontrasse, procederebbe di conseguenza a prendersi tutto, cosa che in effetti sta avvenendo dopo il 1989, quando la conflittualità di classe ha perso la sua efficacia
ha avuto una recessione, possiamo chiamarla così, e complici tutta una serie di processi, tra cui la solitudine dominante dei lavoratori, tra cui l'assenza di un partito che ne rappresenti le istanze, nella misura in cui le sinistre transitate dal rosso al fucsia sono diventate di fatto il braccio politico del padronato cosmopolitico che pure un tempo avevano combattuto nel transito tragicomico da una figura chiaramente e compattamente schierata dalla parte del proletariato come Palmiro Togliatti a figure che sono evidentemente schierate dalla parte del padronato cosmopolitico come Massimo D'Alema, che si vanta delle liberalizzazioni privatizzatrici, della precarizzazione del lavoro e che addirittura aderisce integralmente ai bombardamenti imperialistici voluti dalla NATO e da Washington contro Belgrado nel 1999, ossia uno Stato patriottico e socialista colpevole di non piegare dinanzi alla globalizzazione atlantista. Ecco, dopo il 1989, in assenza di una conflittualità biunivoca, il capitale tende a riprendersi tutto e di più tende, per così dire, a riconquistare tutte le conquiste dei lavoratori, quindi a estendere la giornata lavorativa, a rimuovere i diritti, a far valere la propria logica di vorace auris sacra fames, di profitto in nome del quale abbattere e rimuovere i diritti. Ecco quindi che è cambiato il conflitto, perché oggi, stante quanto si è testé detto, non è più biunivoco e bilaterale come era in precedenza. Il conflitto tende oggi a farsi unilaterale, tende a diventare da conflitto di classe massacro di classe gestito univocamente dal polo dominante. Ora, la gestione del polo dominante in forma totalitaria del conflitto si spiega per tutta una serie di ragioni, delle quali voglio qui menzionarne tangenzialmente alcune senza alcuna pretesa di esaustività. In primo luogo già si è detto che dopo il 1989 assistiamo a una vergognosa ridefinizione dei partiti che tradizionalmente rappresentavano le istanze del polo dominato in partiti che invece passano a tutelare l'interesse del polo dominante. È quello che ho definito con formula parte sbertucciante e canzonatoria il transito delle sinistre dal rosso al fucsia, dalla falce e il martello all'arcobaleno, ossia in generale la ridefinizione della galassia delle sinistre come riferimenti culturali del nuovo capitalismo di post 1989. In effetti, come ebbe a dire in tempi non sospetti il senatore Gianni Agnelli, arriverà il giorno in cui per fare le nostre riforme di destra dovremmo rivolgerci alla sinistra. In effetti è quello che è visibilmente capitato dopo il 1989. Anche in ciò sta l'astuzia della ragione capitalistica, variando la formula dello Hegel. L'astuzia della ragione capitalistica sta nel fatto che, al cospetto dell'egemonia culturale guadagnata in senso gramsciano dalle forze comuniste nel dopoguerra, il capitale ha fatto proprio quel blocco politico e culturale volgendolo a proprio favore, semplicemente utilizzando quelle forze e quella, potremmo dire, quella produzione intellettuale per riorientarla in senso liberal capitalistico, facendo di modo che, con il pieno consenso delle masse nazionali popolari che ancora avevano fiducia nel glorioso partito comunista che nel frattempo subiva la kafkiana metamorfosi che l'avrebbe condotto dal PCI glorioso all'inqualificabile PDS di SPD, quello che Costanzo Preve chiamava l'ignobile serpentone metamorfico delle sinistre post-gramsciane divenute docili serve del padronato cosmopolitico e del capitale global finanziario. Ecco, il capitale quindi metabolizza l'area sinistra e la volge a proprio
beneficio. Abbiamo quindi a che vedere con un nuovo spirito del capitalismo, come l'hanno chiamato Boltanski e Chiapelot, che diventa, per così dire, gauchiste, scrivono letteralmente Boltanski e Chiapelot, cioè un capitalismo di sinistra che dopo il 68 risponde alla nuova egemonia culturale metabolizzandola e dirottandola nei circuiti della mercificazione. Abbiamo quindi un nuovo capitalismo gauchiste che non è più il capitalismo autoritario e di gendarmeria, se vogliamo dir così. Tale è soltanto nelle occasioni estreme, quando deve ricorrere brutalmente alla violenza, ossia quando il dominio resta senza consenso, come sta sempre più marcatamente avvenendo. Ma in linea generale il nuovo spirito del capitalismo, lo capì benissimo Pasolini negli anni 70, era differente rispetto a quello precedente. Il potere aveva cambiato volto, non era più il potere clerico-fascista, ma era il nuovo potere permissivo, consumista ed edonista del totalitarismo della civiltà dei consumi, un potere che non diceva più non puoi, ma diceva semmai non puoi astenerti, devi continuamente produrre, consumare e fare parte della mega macchina della produzione e del consumo tecnocapitalistici. Ecco quindi che le sinistre vengono assoldate dalla parte del capitale e diventano anzi le principali traghettatrici delle masse nazionali popolari verso l'abisso nichilistico della civiltà interamente mercificata. Per impiegare un paragone, mi rendo conto un po' cruento, che ho utilizzato nel mio studio Pensare altrimenti del 2017, il capitalismo oggi è simile a un macellaio che sceglie di indossare il grembiule rosso perché sul grembiule rosso non risultano visibili le macchie di sangue dei massacrati dalla globalizzazione, precari e disoccupati, giovani e sottoproletari urbani. In effetti oggi, se le decisioni del capitale, liberalizzazione integrale, privatizzazione assoluta, aziendalizzazione del mondo della vita, riforme regressive a nocumento dei giovani e delle classi che lavorano, ecco, se tutte queste decisioni e queste scelte di chiara impronta liberista, pur presentate come sistemiche dovute alla crisi realmente data, venissero prese dal quadrante destro, quello che tradizionalmente rappresentava le istanze del capitale, bene, se tutto ciò avvenisse, allora forse vi sarebbe un immediato ritorno di fiamma rossa e le masse scenderebbero a manifestare in piazza contro il dominio del capitale. Se invece a compiere queste scelte di chiaro segno liberista sono le forze tradizionalmente di sinistra, allora l'inganno a nocumento delle masse può procedere con successo. Le masse pensano di essere condotte verso il sol dell'avvenire, quando in realtà le forze nelle quali ripongono per inerzia la propria fiducia sono quelle che le stanno, ripeto, traghettando impietosamente nell'abisso nichilistico della società più classista dell'intera storia umana, quella che pure si predica come open society e che in realtà è la società più chiusa dell'intera storia umana, è quella nei cui perimetri i poliorceti del mondialismo lottano contro ogni muro e contro ogni barriera, perché è solo in questa maniera che possono innalzare le loro sempre più alte barriere, i sempre più alti muri di divisione tra i primi e gli ultimi, tra i vincitori del mondialismo e gli sconfitti della globalizzazione. Questo aspetto appare evidente se consideriamo in fondo che negli ultimi 30 anni ingloriosi tutte le grandi sconfitte della classe lavoratrice sono avvenute non soltanto quando erano al potere forze tradizionalmente liberiste e di destra, si sarebbe detto, Margaret Thatcher e Reagan, i dioscuri del liberismo selvaggio, ma anche quando al potere erano forze tradizionalmente di sinistra, di una sinistra ormai convertita al neoprogressismo liberista e cosmopolita. Pensiamo a Tony Blair in Inghilterra,
pensiamo a Mitterrand in Francia con il suo tornante del rigore, che fu una chiara presa di posizione turboliberista negli anni a cavaliere tra l'80 e il 90. Pensiamo ancora in Italia a Massimo D'Alema, che rappresentava l'ultimo uomo in senso nicciano, colui per il quale il comunismo come idea sacra era morto e tutto diventava possibile, dalla liberalizzazione selvaggia al bombardamento umanitario per conto di Washington della Serbia di Milosevic. Ecco, in questo scenario effettivamente assistiamo a una prima parte del conflitto di classe ridefinito come massacro a senso unico, perché appunto le classi dominate mancano di una loro rappresentanza politica e quindi subiscono passivamente l'aggressione dall'alto. Accanto a questo motivo ve n'è un altro, a mio giudizio egualmente importante, che è quello che così vorrei definire. La globalizzazione, chiaramente in accordo con le mappe dominanti del ceto intellettuale di completamento del rapporto di forza egemonico, la globalizzazione appare come una sorta di processo neutro da cui tutti traggono ugualmente possibili chance e benefici. La globalizzazione corrisponde, talvolta si dice, a un movimento naturale vecchio quanto il mondo, in forza del quale globalizzati erano già Odisseo o Enea, Marco Polo o Cristoforo Colombo. Il discorso dominante, more solito, destituisce di fondamento, fa apparire inesistente l'elemento sociale e storico dei processi in atto, li naturalizza per renderli non criticabili, li riconduce a quell'elemento naturale che deve solo essere accertato scientificamente e accettato politicamente, secondo il binomio dell'accertare e dell'accettare, che fa sì che la scienza rispecchiante, con il suo culto del dato di fatto, finisca per essere parte in causa nei processi dell'alienazione dominante. E su questo tema le riflessioni della scuola di Francoforte mantengono, credo, una loro attualità imprescindibile. Questo è naturalmente un aspetto importante su cui bisogna riflettere. Bene, la globalizzazione, se pensata altrimenti, se vista dal basso, corrisponde in realtà a un processo di mercificazione del mondo, se si preferisce, in accordo con l'incipit del manifesto del Partito Comunista di Marx ed Engels 1848, la globalizzazione non è altro che la dinamica dialettica del capitale che nella sua logica di sviluppo deve saturare ogni spazio, deve colonizzare ogni angolo del reale e del simbolico, del mondo e della coscienza, sicché la globalizzazione altro non è se non il farsi mondo del mercato capitalistico, che procede saturando il mondo intero e ridefinendolo come un piano liscio, come un sistema dei bisogni, diremmo con Hegel, planetarizzato, in cui il mondo intero, l'essente nella sua totalità, viene ridefinito come merce liberamente circolante in maniera onnidirezionale, senza barriere e sul fondamento unico del do ut des libero scambista. Questo è il fondamento della globalizzazione, che è in pari tempo la vittoria della classe dominante. Se è, come dicevo poc'anzi, il farsi mondo del mercato, è perciò stesso il farsi mondo del dominio di classe del padronato capitalistico, che diventa effettivamente un padronato cosmopolitico, come amo sempre ricordare. In questo scenario effettivamente la globalizzazione si sta presentando in pari tempo come un processo obiettivo e come un progetto soggettivo del padronato cosmopolitico. La globalizzazione non è un terreno neutro da cui tutti traggono uguali vantaggi, ma è l'humus ideale per il conflitto di classe, ridefinito come massacro di classe, nei cui spazi il padronato cosmopolitico, complici i processi di delocalizzazione e di outsourcing, di immigrazione di massa e di logica concorrenziale planetarizzata, può condurre a proprio beneficio il conflitto di classe, massimizzando i profitti,
rendendo pubbliche le perdite, scaricando sui miserables della globalizzazione i suoi costi, di fatto appunto la globalizzazione segnando, lo ripeto, il trionfo di classe in uno spazio post-nazionale che, per dirla in maniera sintetica, è tale per cui resta la violenza capitalistica nelle sue forme più plateali, più dirette e più esasperate, ma al tempo stesso si annichilisce il conflitto diretto in grazia del quale dominati e dominanti si guardavano in faccia e combattevano negli spazi specifici dello Stato sovrano nazionale. I conflitti di classe tradizionali avvengono sempre nell'arena concreta dello Stato sovrano nazionale, e lì tramite un conflitto in cui dominati e dominanti si guardano in faccia, e può esservi la Anerkennung, il riconoscimento del servo nella conflittualità. È solo lì che storicamente si danno le conquiste della classe lavoratrice in termini welfaristici, di tutela e di conquiste salariali e sindacali. Lo Stato sovrano nazionale è quello spazio concreto che fa da cornice al cui interno si svolge il conflitto di classe e che fa sì che la politica possa, per così dire, tradurre le conquiste della classe lavoratrice in istituzioni corrispondenti, leggi e quant'altro. Ora, la globalizzazione corrisponde anche con un processo in cui viene rimossa questa arena, questo ring del conflitto, senza che venga tolto il conflitto stesso, che diventa appunto un massacro in cui a distanza il padronato cosmopolitico colpisce. Pensiamo alla delocalizzazione o alla new economy che tramite un click digitale manda a morte lavoratori dall'altra parte del mondo. In fondo le merci che acquistiamo quotidianamente hanno tracce che finiscono senza che ce ne accorgiamo nel sangue dei lavoratori lontani, generando un effetto di sventura lontana che ci lascia indifferenti rispetto alla sofferenza che non vediamo e dei cui effetti beneficiamo come consumatori. Ecco, la globalizzazione procede distruggendo gli stati sovrani nazionali e destando come sempre l'illusione che ciò sia un bene, ossia ancora una volta universalizza falsamente, ideologicamente, l'interesse dei dominanti, facendo sì che anche i dominati, anziché rivoltarsi rispetto all'ordine sempre più iniquo, lo accettino pensando che essa coincida con il bene universale del genere umano. È il movimento più squisitamente ideologico nel senso di Marx, quello per cui l'interesse particolare, il particolare, si presenta come universale e quindi come accettato anche da coloro i quali in teoria tutto l'interesse avrebbero a rovesciarlo e che invece vivono in questa mistificazione permanente. Del resto, diceva qualcuno, è molto più semplice ingannare gli uomini che renderli consapevoli del fatto che sono stati ingannati, e quindi il compito della critica delle ideologie, la potenza demistificante della critica delle ideologie è sempre più arduo rispetto a quello di chi semplicemente fa valere le ideologie. Da questo punto di vista, secondo un tema che ho affrontato nel mio studio Il futuro è nostro del 2014 e anche nel più recente Il nichilismo dell'Unione Europea 2019, scritto con Silvio Bolognini, la desovranizzazione, ossia la distruzione degli stati sovrani nazionali, è sicuramente un bene, ma non in assoluto. È un bene per la classe dominante cosmopolitica, che superando gli stati sovrani nazionali può superare l'arena nel quale avviene il conflitto di classe e può dunque gestire il massacro globale di classe, ossia la violenza senza risposta da parte dei dominati. È un bene per la classe dominante ancora perché tramite la distruzione delle sovranità nazionali, tramite la sovranazionalizzazione del rapporto di forza, può superare i diritti sociali, le democrazie parlamentari che hanno come propria specifica esistenza lo spazio degli stati sovrani nazionali. E quindi questo è un altro punto su cui bisogna riflettere quando si ragiona di questi temi.
Da questo punto di vista è evidente che il cosiddetto populismo allude esattamente a questa esigenza di riorganizzare dal basso il conflitto, di riorganizzare la conflittualità dei dominati, permettendo loro di uscire dalla loro passività, per dirla con Gramsci. Questo è il compito fondamentale. È del tutto chiaro che dal punto di vista dei dominanti il populismo è quanto di peggio possa esservi, ed è per questa ragione che essi dominanti si adoperano in ogni guisa per delegittimarlo e per renderlo impraticabile, utilizzando tutta una serie di categorie che appunto sono quelle del pensiero unico dominante, politicamente corretto ed eticamente corrotto. Naturalmente la prospettiva muta di 180 gradi se noi guardiamo alla realtà dal punto di vista dei dominati e non dei dominanti. Il populismo allora può costituire effettivamente un momento di conflittualità riconquistata dal basso e quindi un momento di possibile ricostituzione di una soggettività che, anziché subire il conflitto, possa effettivamente battersi per rovesciare l'ordine.